Ben ritrovati dalla redazione. L'autista di un autobus di una linea extraurbana è stato picchiato all'autostazione di Udine dopo aver rimproverato alcuni minorenni che fumavano sigarette elettroniche a bordo. Secondo una ricostruzione, durante la corsa partita ieri da Grado, l'autista si era più volte fermato per contestare l'irregolare condotta ai ragazzi. Una volta giunti a capolinea, alcuni minorenni nella fase di discesa hanno picchiato il conducente raggiungendolo con almeno 2 pugni al volto e alcuni calci. Immediato l'intervento di militari dell'esercito e agenti della questura che hanno fermato gli autori dell'aggressione, li hanno identificati e riconsegnati alla custodia dei loro genitori in attesa delle decisioni della procura per i minorenni di Trieste. L'autista è stato trasportato a pronto soccorso da un'ambulanza, ha riportato ferite non gravi ad una gamba, al costato e al volto. È prossima ai 100 ettari la superficie bruciata nell'incendio boschivo divampato sul monte Cima d'Ors in Friuli. La stima della Protezione Civile regionale, che sottolinea come la forte propagazione delle fiamme sia stata favorita dall'orografia dell'area molto impervia, dalle temperature eccezionalmente calde sommate al vento di media intensità. In tarda serata un briefing operativo ieri per la definizione della strategia di intervento per la giornata odierna. Un grave incidente con il monopattino si è verificato intorno alla mezzanotte di ieri a Lignano Sabbiadoro in lungomare Trieste. Per causa al vaglio delle forze dell'ordine, un 18enne in vacanza nella località friulana ha perso il controllo del monopattino ed è caduto battendo violentemente il capo sull'asfalto. Dopo l'allarme dei passanti al 112, la centrale operativa regionale della Sores FVG ha inviato sul posto un'ambulanza e il velivolo sanitario notturno. Il medico a bordo ha stabilizzato il paziente e lo ha trasferito all'ospedale triestino di Cattinara. Le sue condizioni sono serie, ma non sarebbe in pericolo di vita. Depositeremo a breve la perizia di uno zoologo che attesterà quanto sia anomalo il fatto che il corpo di Liliana Ressinovic, quando è stato trovato, non presentava ferite da morsi di animali, visto che quell'area boschiva è popolata da cinghiali e piccoli roditori. Lo annuncia Nicodemo Gentile, presidente dell'associazione Penelope e legale del fratello della 63enne Sergio Ressinovic. Il cadavere della donna, scomparsa dalla sua abitazione a Trieste il 14 dicembre del 2021, fu trovato il 5 gennaio del 2022 nel boschetto dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata: cielo in prevalenza sereno su pianura e costa, poco nuvoloso per qualche velatura. Sulla zona montana cielo poco nuvoloso variabile al pomeriggio, quando sarà possibile qualche breve rovescio isolato temporale, specie in Carnia, nelle zone al confine con il Cadore. Nel pomeriggio non si escludono anche rovesci o temporali sulla fascia orientale della regione al confine con la Slovenia. Venti di brezza, farà ancora caldo con temperature oltre i 5 gradi centigradi sopra la media del periodo. Temperature minime in pianura fra 19 e 22, le massime fra 21 e 35 gradi, costa minime fra 23 e 27, le massime fra 30 e 32 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione, grazie per averci seguito, a più tardi.